L'acqua mi scivolava addosso Ed io battevo i piedi delle portagne Come ci chiedi Poi non ama le parole Preferisce parlare con le mani E di fatti le sue me le ritrovavo dappertutto E insomma, l'ho lasciato L'altro, la mia storia con lui continuò Perché quando penso alla bella donna Non penso subito al sesso, no? Io mi innamoro Mi innamoro di tutto Dei suoi occhi, della sua bocca Della sua risata, di tutto E mi sento qui dentro di me Una cosa che non lo so che cosa è Ma io sono convinta che questo E quello che nei libri lo chiamano Amore Le sue mani sono instancabili E mi afferrano Quasi volessero strapparmi le carni Ora voi, cari signori Mi dovete spiegare Dove sapete dell'amore di una donna Per un altro donno? Tutto il mio essere Diventa pasto osceno Di cui lui si nutre E gli uomini diciamo La testa malata Voi pensate che avete la sola E vi basta prendere il pilletto E tu, e sparate E tanto che non lo levano Angelo, selvaggina Mi gira e mi rigira Come fossi un pezzo di carne Attaccata all'osso Noi, uomini Noi non siamo la selvaggina Noi siamo perfumati Poteva picchiarmi Umiliarmi Farmi fare le cose Più abbiette Io non mi sarei mai Staccata da lui La donna vogliono la dolcezza La gentilezza Ma soprattutto La donna vuole la sincerità La prima parola Che mi disse fu Cacca La sintesi di quello Che avrei rappresentato Nella sua vita Ma riscriviamo Questi rumori I bambini Sono i bambini I genitori Sono i genitori Non so se Chi ha dato un nome Alle cose O alle azioni Si sia mai chiesto È giusta Questa definizione Io sono staglia di aspettare Io gli ho dato la vita Tutta la mia esistenza Non ha senso Se noi non mi amano But his dog up and died Dog up and died And after twenty years He's still free Lo solo soffre Una colpa via Mi è il mio marito Perché Perché non siamo stati Dei buoni genitori Ed eppure abbiamo Seguito tutti i consigli Dei specialisti Non capivo perché Per fare la madre Ci vuole essere Questa specializzazione Questa competenza Come se una Si dovesse Prendere il diploma Per amare I could swear I heard someone Say please Mr. Bojangles Mr. Bojangles Mr. Bojangles Come back and dance Dance, dance, please dance Mr. Bojangles Mr. Bojangles Mi dica adesso, signor commissario, qual è la pena per questo tipo di reati? Dance, dance, why can't you come back and dance? Mr. Bojangles Please Bojangles Mmm, dance Again Bojangles No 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 No